Modalità pilota automatico attivata Attento ordini, chiudo Caccia in volo Caccia in volo Caccia in volo In avvicinamento al bersaglio Caccia in volo Caccia distrutto In avvicinamento al bersaglio Caccia in volo Caccia in volo Modalità pilota automatico attivata Caccia in volo Il cacciatorpediniere nemico è saltato in aria. Caccia in volo. Caccia in volo. Caccia in volo. In avvicinamento al bersaglio. Caccia in volo. Caccia distrutto. Caccia in volo. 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 Alle Stationen Vorhettner in questo Bereich Grazie Caccia di ritorno Inganciamo il amico I nemici stanno per vincere Inganciamo il nemico Caccia in volo Caccia distrutto La nostra vittoria è vicina In avvicinamento al bersaglio La corazzata nemica sta colando a picco La corazzata nemica La corazzata nemica